Triste nell'anima Quanto hai quella voglia pazzesca di piangere che non riesci a fermare perché è più forte di te. In quel momento non riesci a dir nulla perché tutto rimane dentro, ingoiata da quei dannati sinchiozzi, naufragata nel silenzio di quelle stupide lacrime. Così vorresti morire per scomparire per sempre. Ti senti più solo che mai perché nessuno è in grado di curare quelle ferite. Il guaio non è il dolore, quest'ultimo ti fa soffrire ma non ti distrugge il vero guaio e la solitudine generata dal dolore. È quella che ti uccide a poco a poco, ti isola dagli altri e dal mondo intero e tutto ciò risveglia il peggio di te. Quando la tristezza e il dolore sono troppo intensi, anche le lacrime non trovano sfogo. Il dolore è troppo forte e non può uscire dal cuore neanche piangendo. Così anche le lacrime muoiono. Una soluzione alla ferita sanguinante non c'è. I colori improvvisamente colano formando una pozza grigia dove non ti resta che annegarci. affogato nella tristezza, nel momento in cui decidi di scomparire, ti chiedi a chi mancherò? Chi lo sa? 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 Grazie a tutti.